E nascevo la Sicilia di Antonina Scandola, mentre creavano un mondo che era stato, lo sonoro in tala fonte ci scisci e la goccia aggiunta al nostro mare, carini. Tra l'acqua azzurra sopra l'isola svetta, accompagnò il giardino cantato a Devellao. Ma dono la regge e la scena fiume, o maroro, fiume linea, e molino dei moni. Lio d'Aleola Sicilia, questo cuore è tutto friato, il sanno su, ma la sua carizza, e intera la ingrattura, questa è la goccia dell'opesso risposta, dedicata alla nostra stessa, la nostra bella Sicilia. Ciao a tutti e a posto di fronte.